Il mio corpo nudo e bianchiccio sotto le acque termali. Mi vergogno anche solo di esserci. In quanto esserci, figurarsi il colorino suino della mia pelle medieuropea. Sono sporco dentro e intorno. E anche e proprio perché ci passo la candeggina e tutti gli agenti chimici petrolati non ancora inventati da Bayard. Il mio destino è l'occasione persa. La tragedia arroccata in un castello dimezzato come un cane. Praticamente l'unico essere vivente ben schiacciato da un meteorite. Come una blatta, una pistola d'acqua, una cacca nell'angolo, una tetta siliconata, sterilizzata come una lingua, non ancora barbarica atta ad ordine adatti, come cacane, come il pulsante pruriginoso inevitabile di un inestinguibile pozzo di liquami di chi si aspetterebbe di vendermi un tanto al chilo, e invece trascendo il peso, la leggerezza, la pesantezza loro in carne ed ossa. Sono il porno che non sa di aborrire. Sono la crudeltà che sembrerebbe esserci in sade. Invece qua, dentro di me, nelle puttanelle palmate che mi si gettano addosso, sono l'imbarazzo di un aiuto inaspettato che non volevo alla fine e mi ha castrato. Delle finestre impolverate filtra ancora troppa luce. Io posso guardare le mie mani, ma ho già orrore delle mie ginocchia. Delle finestre chiuse e impolverate non passa l'aria. Sto facendo un sacco di fatica a respirare. Ho interi oceani d'aria al mio interno e giusto un paio di litri là fuori. Sono una blatta accettando, rifiutando un posto dietro alla cassa. Sono una blatta, ma purtroppo non una bombola d'aria, ho una pianta. Sono una blatta che blatera sul necessario. Certo la mia carne è debole se mi guardi in faccia. Io volgo altrove lo sguardo, perché se no rischierei di incenerirti coi raggi dei miei occhi, col pianto del mio sguardo, succursale delle stelle che va a impallidire la luce del sole. Tutto ciò che vedo è inutile e banale, ma il mio sguardo è lo sguardo necessario.